me manca, vedo che in mano, in casa in mano con l'erba, guarda, secondo me è fatto marmellato. Ci vuole forse un po' di servizio. Vedo che in mano una cosa,
Amici sportivi appassionati di hockey su pista, bentornati al Pala Regnani di Scandiano, sabato 30 novembre, ottava giornata di questa Coppa Italia, del girone A della Coppa Italia, l'ultima, tra Centro Palmer, Roller Hockey Scandiano contro Pico Mirandola. Una sfida tra Cenerentole, purtroppo per Hockey Scandiano, almeno, che aveva altre ambizioni in questa competizione, che si deve accontentare di contendere il terzo posto al Serenio, che oggi riposerà. Potrebbe arrivare ai 12 scandiani in caso di vittoria e superarlo, poiché negli scontri diretti è in vantaggio a livello di differenza reti negli scontri diretti appunto contro Serenio, ma dovrà farlo battendo il Pico Mirandola, ancora 0 punti, desideroso di fare punti qui al Pala Regnani per smuoversi dallo 0 in classifica, e ha solo questa occasione la squadra di mister Iallacci. Squadre ora che fanno le loro presentazioni, diamo anche noi le formazioni in pista a referto, partendo dal Pico Mirandola. 1 Federico Luppi con il 6 il capitano Vincenzo Siberiani, con il 9 Federico Pinotti, con il 21 Andrea Santoro, col 10 Federico Paltrinieri, con il 73 Gioele De Stefano, col 15 Federico Canossa e col 17 Riccardo Gavioli. L'allenatore, come ci ha detto, Yuri Iallacci. Centro Palmer, Roller Hockey Scandiano, con il numero 1 il capitano Matteo Vecchi, con il 5 Nicolo Busani, con il 6 Andrea Stefani, con il 7 Davide Deinite, con il 9 Alex Rocca, con il 10 Andrea Beato, con il 29 Lollo Barbieri, col 55 Riccardo Busani e col 71 Jacopo Raveggi. L'allenatore è ovviamente Enrico Mariotti. Arbitrano l'incontro il signor Massimiliano Carmazzi di Viareggio, coadiuvato da Marcello Di Domenico di Modena. Dicevamo di questa partita che è ininfluente ai fini del girone, poiché la vera partita si gioca in contemporanea, allo stesso orario, a Palaroller di Montali tra Modena e Correggio. Modena ha 2 risultati su 3 per passare alle semifinali, vale a dire pareggio o vittoria, mentre il Correggio, se effettuerà il blitz, cioè vale a dire se vincerà, prenderà i 3 punti che le consentirebbero di agganciare Modena, ma di essere avanti negli scontri diretti, poiché l'andata ha vinto per 4 reti a 3 e quindi si giocherà tutto in questa partita. In questa si vuole più che altro mettersi in forma per il campionato che comincerà sabato prossimo, 7 dicembre. Scandiano riposerà, lo ricordiamo, quindi comincerà a Serenio il 14, sabato 14, mentre appunto il campionato inizierà sabato prossimo, quindi niente soste tra Coppa Italia e campionato. Tanto le squadre si salutano, si preparano a scegliere i quintetti che scenderanno in pista. Curiosa la designazione di Massimiliano Carmazzi, arbitro di vecchia data, di grande esperienza, di Serie 1, internazionale. Viene a dire un po' cosa ci fa in questa partita un po' inutile, comunque lo accogliamo molto volentieri qui al Pala Regnani, un arbitro di grande statura, fa sempre bene averlo. Sta caricando Scandiano, abbiamo sentito le parole di mister Mariotti che sono già sui social. Sì, questa Coppa Italia ormai è andata come obiettivo, questa partita vale un po' per prendere fiducia in vista del campionato e sapere che siamo una squadra forte, che possiamo competere in alto, però dobbiamo anche dimostrarlo, dobbiamo essere anche più cinici e sfruttare le tante occasioni che crea, perché è importante che la squadra giochi e crea occasioni, però bisogna anche buttarla dentro, quello che non è avvenuto a Correggio, dove l'ultima partita Scandiano ha perso per 3 reti ad 1, aveva già dato addio alle ambizioni di Coppa Italia. Comunque era sempre un derby, purtroppo perso. Intanto le squadre si schierano. Intanto un saluto a tutti quelli che ci ascoltano sul canale YouTube della Fisher. Scandiano che attacca da sinistra a destra dei vostri teleschermi, maglia classica rosso-blu. Quintetto in porta Matteo Vecchi, gli esterni Barbieri, Rocca, Stefani ed Herrero. Dall'altra parte Pico Mirandola, da destra verso sinistra, in porta Federico Luppi, gli esterni Siberiani, De Stefano, Paltrinieri. E con il numero 21 Santoro. Tanto Scandiano ha cominciato a giocare col primo possesso. Stefani lato destro, cerca dall'altra parte Herrero, che è il miglior marcatore
la squadra rosso-blu cerca di incunearsi in area, non riesce a controllare la sfera. Miglior marcatore rosso-blu con 8 reti all'attivo. Una partita in meno giocata da lui perché la prima partita era infortunato, quindi un buon bottino anche se ci si aspettava di più negli ultimi usciti. Intanto Rocca recupera una bella palla proprio per Herrero, ancora Rocca non riesce a concludere la rete, riparte in contropiede Mirandola con De Stefano un po' chiuso, cerca la soluzione personale che viene deviata da Lolo Barbieri. Defezione per Jacopo Raveggi che ha avuto un problema, quindi quasi sicuramente non sarà della partita. È chiaro che c'è sempre il ballottaggio tra Raveggi e Vecchi, in questo caso l'avrebbe comunque vinto Vecchi poiché quasi indisponibile anche se ha referto il 71 in maglia rosso-blu. Tanto recupera questa pallina Scandiano che in questi primi minuti ha cercato di dare un po' il ritmo e può aprire le danze. Ora sbaglia Stefani il passaggio su Herrero che era già partito e quindi scadono anche 5 secondi a disposizione nella propria metà campo e quindi il possesso tornerà in possesso delle maglie bianco-blu di Mirandola, allenato da Yuri Allaci, un ex qui a Scandiano. Sempre ricordarlo è sempre un piacere, rivederlo qua. Intanto lo vediamo venire a vedere in qualche partita gli anni scorsi. Tanto dalla distanza cerca di farsi pericoloso Siberiani, un giocatore con maggiore esperienza questa sera qui nella squadra di Yuri Allaci, che ricordiamo che annovera anche giocatori come Scutece, Stefano, altro ex indimenticato. Attenzione ora a De Stefano, cerca il primo palo, un tiro un po' debole, poi quasi agganciato Barbieri che però resiste, va in avanti, cerca di guadagnare il centro per un tiro un po' più pulito, non ce la fa e quindi comunque mantiene il possesso di pallina. Rocca, Barbieri, ricordiamo qualche assenza in casa Mirandola, in effetti sono 8 giocatori a referto, vediamo manca sia Scutece, poi anche Davide Moschetti, Mirto e soprattutto Filippo De Tommaso tra gli assenti, quindi assenti illustri nella squadra mirandolese. Sono andati intanto 2 minuti e 40 secondi, sempre 0-0 in questa partita. Rolle, Rocca e Scandiano, Pico Mirandola. Mirandola ha 0 punti, Scandiano ne ha 9. Seregno che ha già finito questa Coppa Italia a 12, 3 punti in più rispetto a Scandiano, quindi l'obiettivo almeno per stasera Scandiano di raggiungere e superarlo in classifica, prendere un po' meno amara questa esperienza in questa competizione. Siberiani intanto prova a lanciare De Stefano, pressing alto dei giocatori in maglia rosso-blu, dominato da Enrico Mariotti. Paltrinieri per nessuno si è inteso con Santoro dall'altra parte, quindi riparte Scandiano con Herrero che ha un po' di spazio, cerca di liberarsi per il tiro, poi bella palla interessante per Stefani che non ha seguito con lo sguardo, quindi nulla da fare ancora e portieri ancora per il momento inoperosi. Siberiani sempre pressato altissimo, ora bravo Stefani a recuperare questa pallina, cerca di andare in proprio, poi scarica per Barbieri che ci pensa un po' troppo e quindi riparte con Roca a gestire questa pallina. Stefani ancora allo Spagnolo in maglia numero 9 rosso-blu per Herrero che cerca di uscire dal blocco, il passaggio sul lato opposto ancora per Roca, poi Stefani qualche difficoltà nel controllo, ancora Roca che bella iniziativa dello Spagnolo, cerca lo spazio per il tiro, trova la stecca di Paltrinieri a deviarla questa conclusione. Ancora Siberiani, ora cerca di mandare in avanti, lontanissimo De Stefano, braccato da Barbieri, poi cerca di entrare in area, quasi ci riesce e la pallina viene spazzata fuori da Roca, poi Paltrinieri per Siberiani, ancora Paltrinieri. Siberiani fa girare il pallo, ora la squadra di Yuri Allaci che avrà l'ardua impresa di giocare contro questo Scandiano che è al completo. Ricordiamo ancora Mirandola decimata. Palla di Barbieri, cercava Roca, non lo trova per la stecca di Santoro. Poi Stefani, lato sinistro, scambia con Rocca. Ancora Stefani. Cerca di guadagnare un po' centropista per il tiro, cerca tiro, ennesima traversa, speriamo che come
che non sia come a Correggio dove ne hanno colpiti 5 Scandiano, alcuni clamorosi, e prima traversa della serata. Più facile prendere i legni, anche se legni non sono per la squadra rosso-blu. Questa Coppa Italia veramente, se fosse una statistica dei legni, sarebbe prima in classifica sicuramente, ma il legno non fa gol. Quindi Rocca da ultimo uomo cerca e trova Herrero che riesce a tirare, cerca di piazzarla, gli esce un po' alta alla conclusione, quindi buon per Miranda che riparte, ma è sempre braccato. Questo fosse un blocco, sì, Carmazzi lo segnala. De Stefano Iallacci contento però di questo fallo, perché comunque è stato un blocco che non ha permesso una ripartenza scandianese, quindi soddisfatto di un fallo speso. Altra questione per Scandiano sulle espulsioni inutili, le ingenuità che hanno costato caro, veramente carissimo questa Coppa Italia. Poi le troppe espulsioni, 10 sono veramente tante, e poi tanto bella palla di Rocca, cerca di il tap-in Herrero, non vi riesce ancora Rocca, poi bravo Siberiani con grinta a fare ripartire bene Santoro, si distende ora Mirandola, bella palla per De Stefano che riesce anche a colpire, poi bravo Vecchi a uscire per evitare complicazioni, poi Herrero spara dalla distanza, respinge bene Luppi, attento, forse la prima parata della serata dopo 6 minuti e 30 di gioco. Stefani sempre sul lato destro, non riesce a mettere la palla in mezzo, poi De Stefano cerca di ripartire, testa alta, un po' questa zingarata, perde palle in questo caso Mirandola, troppe le espulsioni dicevamo in casa rosso-blu e poi troppe ingenuità che costano caro, perché una statistica che è anche poi da migliorare ovviamente sono i tiri diretti, tra tiri diretti e rigori, un impietoso 3 su 17 per Scandiano, troppo pochi. Per contro in 14 tra tiri diretti e rigori subiti, 6 realizzazioni da parte dell'avversario, e questo fanno punti e fanno male quando Scandiano non riesce a ristabilire questa statistica. Tanto c'è anche il primo fallo di squadra per il centro Parmen, Roller Hockey Scandiano. Siberiani scambio con Paltrinieri, poi De Stefano sul lato destro controllato da Herrero, fuori per Siberiani, tutto chiuso, quindi parte con Paltrinieri che è il migliore realizzatore, 4 reti per lui, Mirandola, 2 ne ha Siberiani, 2 ne ha Santoro, 2 di Tommaso, anche De Stefano e Scuteci, diversi marcatori. Barbieri, palla per Stefano, non ci ha creduto abbastanza qua Scandiano, poteva organizzare meglio questo contropiede, poi Barbieri aspetta il suo diretto avversario, recupera una bella palla con esperienza, tiro centrale, controllato non senza difficoltà da Federico Luppi, suo secondo intervento della serata, sempre 0-0 tra le due formazioni, tra centro partner Roller Hockey Scandiano e Pico Miranda. Palla buttata ora da Santoro. Interessante vedere quanto terrà con la tenuta atletica la squadra di Yuri Illaci, che per adesso si sta difendendo bene, almeno a difesa schierata, non ha subito contropiedi, e questo è sicuramente un obiettivo, arrivare ai 50 minuti con un po' di linfa, un po' di agonismo per contrastare la squadra scandianese, che sicuramente sulla carta è favorita per questo match. Paltrinieri riesce a venire via da una brutta situazione, poi va a tenere palla sulla balaustra, Carmazzi fischia possesso Scandiano che riparte subito. Stefani, 16 è il termine di questo primo tempo, 0-0 tra le due formazioni. Barbieri, finita di tiro, poi guadagna un po' di spazio, palla dentro, un pattino di Siberiani fa uscire la palla dalla pista, quindi si riprenderà con un possesso a favore della squadra rosso-blu. Salutiamo anche Salvatore Fratello, che stasera non è qui con noi, ma lo aspettiamo presto per sempre una gustosa chiacchierata tra amici in una telecronaca a due, come quest'anno saremo quasi sempre abituati a fare. Lo salutiamo, Salvo Fratello, che ritroveremo alla prossima occasione qui al Pala Regnani.
palla di Guerrero, destinatario era Stefani, è arrivata Rocca un po' lenta, quindi palla è uscita dall'area, poi riprende ancora Scandiano a giocare, De Nite è pronto a entrare in pista, Stefani, Barbieri, sul lato destro ancora Stefani che ha spazio, può tirare, effettua il tiro, bravo, in 2 occasioni Luppi, anche sulla conclusione di Guerrero che poteva essere un po' più pericolosa. Stefani ha giustamente tirato, bravo qua ancora Barbieri a recuperare una pallina, far andare Guerrero che forse non se lo aspetta, palla in qualche modo arriva ancora a Rocca, scambia con Stefani, cerca di prendere ritmo, ora la squadra rossoblù, 15 da giocare di questo primo tempo, sempre 0-0, Barbieri, bravo, Santoro a recuperare palla, poi forse la tocca da terra, bravo Carmazzi ad accorgersene, è il primo time out di questa partita, chiesto da Yuri Allacci, che ha impostato abbastanza bene la difesa, è riuscito a reggere un po' l'urto scandianese che per la verità non è stato così drammatico e quindi ora anche Mariotti dirà ai suoi come poter arginare questa difesa impostata dalla squadra mirandolese. Intanto è entrato De Nite al posto di Lolo Barbieri, vedremo se frutterà questo cambio qualcosa per Scandiano. Tutto pronto per la ripresa di questo match. Intanto abbiamo dato un'occhiata al big match di questo girone, il girone A della Coppa Italia. Modena e Correggio sono sull'1-1, alla rete iniziale del vantaggio correggese di Tudela, ha risposto Bozzetto e quindi 1-1. Tanto Herrero recupera una bella palla su Paltrinieri, cerca di mettere in mezzo sul neoentrato Dei Niti che è già andato al tiro senza successo. Ora Dei Niti in possesso di pallina, scarica all'indietro per Stefani, giocano i due sul lato destro, poi il lontano Rocca cerca di prendere l'iniziativa, tutto chiuso per tirare, quindi esce palla sulla stecca, cerca di guadagnare il centropista, va per Stefani, scomodo per tirare, quindi per Herrero perché favorire Dei Niti che sparacchia lontano, poi il problema Scandiano di uscire dalla metapista, ci riesce nei 5 secondi, poi Rocca tiro dalla distanza, cosa un po' inusuale per lui anche se siamo abituati a vederglielo fare ultimamente. Dei Niti ancora da lontano, ancora le gambe di Paltrinieri a deviare questa conclusione, all'input è chiaro dalla panchina scandianese probabilmente tirare da lontano e Dei Niti è anche stato inserito per questo, anche per il suo tiro potente e preciso della distanza, per cominciare un pochino a far uscire Mirandola dalla propria area e cercare di colpire. Siberiani intanto sbaglia passaggio, infatti Scandiano recupera presto la pallina, difficoltà per Mirandola per uscire, un pressing così alto di Scandiano fa veramente fatica la squadra di Allacci a uscire dalla metà campo. Scandiano però deve essere più produttiva davanti, anche se non è facile arginare questa difesa messa bene in pista da tecnico correggese. Bella palla ora per Rocca, ma si accorge di tutto Paltrinieri che fa viaggiare Di Stefano, ancora Rocca che recupera l'ennesima pallina, poi va in proprio, palla deviata, ancora Guerrero all'indietro per Stefani, c'è una corsia libera sotto gamba, Stefani, tiro di Stefani, gol di Stefani, bella iniziativa personale e dopo il time out Scandiano esce bene e realizza la prima rete di serata quando mancano 13:04 al termine del primo tempo. Stefani che ora esce per far spazio ad Andrea Beato realizza la sua sesta rete di questa Coppa Italia, era partito con un poche, una triplette, attenzione ora contropiede
Herrero per Deinite mette la palla su Herrero sempre che non riesce a concludere. Roca, ora Scandiano cerca di spingere per portarsi sul 2-0, cosa che verosimilmente cercherà di fare presto. Deinite, buon ritmo imposto ora dalla squadra di Mariotti, visto che Mirandola un pochino sulle gambe. Ora Herrero, bella iniziativa, anche bel tiro, bella idea, finisce fuori di poco, raso terra. Beato chiude la strada a Paltrinieri, Scandiano sempre lo stesso di pallina, quindi ora con autorità e facendo valere proprio anche la propria forza, che non deve restare solo sulla carta. Scandiano sta premendo la grinta giusta e diciamo anche la testa giusta per affrontare questa partita. Ora passati in vantaggio, vediamo se si libera un po' di questa scimmia del gol. Scandiano che ha avuto grossi problemi nelle ultime partite. Attenzione ora per Santoro che cerca un tunnel su Herrero, che recupera pallina, va in avanti, ha un po' di spazio. Herrero, palla per Deinite che non riesce, girandosi non riesce a concludere. Attenzione ora che può verificarsi un 4 contro 3. No, Siberiani aspetta, quindi Santoro cerca di andare in iniziativa personale, poi si allunga un po' la pallina, la mantiene, però sempre Santoro non riesce a tirare, quindi Rocca riprende la palla, va da solo in 1 contro 1, cerca di piazzarla, finisce fuori il tiro. Poi attenzione alla palla che vaga davanti all'area, Paltrinieri ora in 2 contro 2, attenzione, tiro di Paltrinieri, ci arriva Vecchi e la stecca alta di Deinite costa il rigore. Dicevamo, attenzione all'ingenuità, questa volta Carmazzi ha visto la stecca alta di Deinite che ha cercato di buttare via la pallina, l'ha toccata in un punto ovviamente in area dove non poteva, e quindi a 11-15 dal termine del primo tempo Mirandola ha l'opportunità di portarsi in pari con Federico Paltrinieri. 2 su 2 per lui, il rigore, attenzione, un percorso netto quello di Paltrinieri. Ha dato 4 reti finora, un 2 su 2 che insomma fa un po' paura a Scandiano a livello statistico. 11-15 da giocare in questo primo tempo, Paltrinieri contro Capitan, Matteo Vecchi. Tutto è pronto. Va Paltrinieri, ci arriva Vecchi, grande parata, ancora Paltrinieri, attenzione 1 contro 1 e ancora seconda respinta di Vecchi, molto bravo a respingere il primo tiro e anche il secondo, poiché Paltrinieri aveva proprio anche spazio e tempo per fare qualsiasi cosa, quindi pericolo scampato e statistica macchiata per il 10 mirandolese. Va Deinite ancora sul primo palo, qualche difficoltà per Luppi che comunque in maniera efficace riesce. Scandiano rimane proprio lì davanti a porta per recuperare pallina, vede che c'è qualche difficoltà nell'uscire, recupera palla Deinite, attenzione, palla per Busani che intanto è entrato al posto di Stefani. Dall'altra parte Paltrinieri viene aggredito subito da Beato, recupera palla Beato insieme a Rocca, poi lo stesso 10 rosso-blu in possesso di palline, tocca una delle sue prime palline, entrato da poco, ancora lui. Finta di tiro, poi bella palla per Rocca, non riesce nell'intento. D'altra parte Canossa che intanto è entrato in pista dalla distanza, tira De Stefano, lo guarda male, Deinite ha tirato, è chiaro che cercava probabilmente una deviazione, quindi lo ha di fatto. Rocca, Busani, una delle sue prime palline, scambia ancora con lo spagnolo. Deinite, Beato, rallenta un po' il ritmo ora Scandiano, cerca di andare in avanti Beato, bella palla per il taglio di Busani alta, difficile anche da prendere, poi ancora Beato. Cerca il tiro Beato su Siberiani che cerca di proteggere la palla e ce la fa, va in una zona dove non ha avversarie a mantenerla per Paltrinieri, palla un po' imprecisa per Canossa che ha qualche difficoltà nell'uscire, quindi altro time out richiesto stavolta da Enrico Mariotti. 9-19 al termine, Scandiano sblocca questa partita e imprime una maggior superiorità almeno territoriale, qualche occasione, però non è riuscito ancora del colpo del 2-0 che metterebbe una seria ipoteca su questo match. Vediamo in difficoltà comunque Mirandola nell'uscire e probabilmente aveva bisogno di più cambi sicuramente Giulio Lacci, e questo sicuramente l'avrebbe gradito. Scandiano squadra al completo, ricordiamo che stava gestendo un po' le energie anche
per adesso in vantaggio per 1-0 grazie al gol di Andrea Stefano. Oh, c'è una sede, ci metto. C'è una sede. Tiro dalla distanza di Deinite, subito Scandiano cerca di tirare in porta, ancora lo stesso Deinite, parte sempre da dietro, palla per Busani, arriva in qualche modo Busani, poi Rocca, 9 al termine di questo primo tempo, sempre Scandiano avanti per 1-0, Deinite ci mette troppo a tirare, però la palla rimane sempre su di lui, stecca vagante, ora ripresa, Beato, all'indietro per Rocca che ha un po' di spazio, ancora Deinite, tiro di Deinite, preso Canossa che sta tirando un rosario che non immaginate, poi mantiene la palla di Stefano, ha sbagliato questo passaggio, Deinite che cerca di ragionare, lo fa in maniera abbastanza un po' azzardata, colpisce i Paltrinieri, sicuramente non il compagno che avrebbe voluto, poi ci mette troppo qua Beato a uscire con la pallina, intanto torna in panchina Deinite e rientra Lollo Barbieri, possesso ancora per gli uomini di Yuri Iallacci. (8:27) ancora di questo primo tempo. De Stefano indietro per Siberiani, vero playmaker e uomo squadra per questo Mirandola, grazie alla sua esperienza in A1 in A2, lo ricordiamo sempre, squadre modenesi. Rocca non riesce a raggiungere Beato, lo fa in questo momento. C'è un'iniziativa personale, Beato trova Busani, ancora Beato, dietro porta, nessuno in area del Mirandola, quindi Beato è costretto a trovare Busani che riesce a girarsi, bravo qua Nicolò, in giravolta, rasoterra, poi cerca dall'altra parte Beato, passaggio un po' lento in questo caso, quindi Siberiani, attenzione Paltrinieri che viene vicino all'area, bravo Rocca a mandare in avanti Barbieri che ora si può giocare un mismatch con Canossa, ci mette un po' troppo a effettuare questo sottogamba, quindi niente di fatto, davanti ancora Paltrinieri braccato da 2 contro 1 che frutta la riconquista della pallina per Andrea Beato che ha un po' di spazio, trova Busani, cerca il tiro, poi palla alta, ma non so se era così alta, Armazzi la vede così, quindi rientra intanto Santoro, fa spazio a Paltrinieri, problemi sicuramente di fiato per la squadra di Yuri Iallacci, mentre qui Scandiano con 2 effettivi in meno, di fatto già sulla carta un po' inferiore a livello tecnico, succederà anche qualcosa a livello fisico, sicuramente qualcosa di molto molto difficile, impegnativo e complicato, però 7 minuti dal termine, sotto di 1-0 Mirandola ha avuto le sue occasioni, ricordiamo un rigore anche fallito, quindi poteva forse giocarsi meglio quell'opportunità lì, anche Vecchi ha compiuto un paio di parate buone, ora da un po' inoperoso, dalla distanza il tiro di Barbieri viene deviato, anche un po' fortunato qua Barbieri, trova la rete che sicuramente verrà assegnata a lui. 29, se il 29 scandianese segna la prima rete in questa Coppa Italia, siamo felici perché l'anno scorso è stato uno dei migliori, Barbieri sicuramente quello cresciuto di più con Alessandro Cupisti, diciamo proprio senza mezzi termini, quest'anno sono bisogno dei suoi gol e questo è stato il primo di questa Coppa Italia, 6:35 da giocare, Scandiano si porta sul 2-0 sul Pico Mirandola. Marcatura sempre a uomo, impostata dalla squadra il Pico Mirandola. Rocca cerca di andare via il suo diretto avversario, gol di Beato.
grande iniziativa di Rocca, ha trovato Beato, per la verità molto ben appostato, e suo tiro al volo, rasoterra preciso, rete anche per Beato, siamo contenti per Andrea Beato, prima rete per lui anche in questa Coppa Italia, c'è bisogno, tanto bisogno di lui, questa squadra, delle sue geometrie, della sua leadership, anche quello che era venuto poi a Modena l'anno scorso, quando era capitano dell'Amatori Modena, che si è incominciato a vedere anche qui. Ora recupera palla ancora Beato, 3-0 per Roller Rock e Scandiano, sono arrivati finalmente i gol, forse quello che più la squadra di Enrico Mariotti cercava in queste ultime apparizioni, per dare proprio tanta fiducia e consapevolezza nei propri mezzi. Ora Rocca per Busani, all'indietro per Barbieri, cerca un po' di spazio, tiro di Barbieri, colpisce Santoro, chiede anche scusa, secondo portiere in questo caso Santoro, spingere questa iniziativa. 5:34 ancora da giocare in questo primo tempo, centro Palmer, Roller Rock e Scandiano 3, Pico Mirandola 0, Rocca di gran carriera sul lato destro, va dietro porta, Barbieri che tira dalla distanza, prende le cosce di qualcuno, non sappiamo se Beato o Siberiani, faccia da pokerista, tanto finiscono i secondi, forse qua Vecchi poteva avvisare che stavano finendo i secondi, insomma, non è venuto, quindi faccia da pokerista per uno che viene colpito alle cosce da una pallina che vi garantisco da hockey è fa molto male, una faccia, si capisce di solito quando uno è stato colpito per le smorfie, in questo caso qua sono stati bravi, hanno mascherato questa situazione, tanto si arrabbia i siberiani perché De Stefano ha buttato via una pallina, stanchezza, è questa sicuramente la stanchezza che fa dei brutti effetti, dei brutti giochi, ha bisogno di andare a riposo, la squadra di Yuri Lacci con un passivo non troppo pesante per ricaricare un po' le batterie. Beato non trova lo spiraglio per servire Busani, ora Siberiani che va in avanti, tutto chiuso, quindi cerca di andarsene in proprio, va il più lontano possibile, palla per Canossa, lontano per De Stefano, fa girare la palla ora Mirandolo, Santoro, tutto chiuso, quindi deve ripartire il 21 in maglia bianca, poi cerca di buttare via la palla Paltrini e Siberiani poteva fare ben poco. Herrera intanto pronto a rientrare in pista, esce Alex Rocca, questo vero tourbillon nei cambi. Beato cerca di mettere la palla in mezzo, insidiosa, la respinge in qualche modo Luppi. De Stefano ora dall'altra parte, cerca un alzo schiaccio pericoloso, attenzione perché la palla rimbalza davanti a Vecchi, però spinge in maniera efficace, 3 contro 2, ora Beato per Busani che cerca di il rovescio anziché il piatto e quindi qua gli fa perdere quella luce che avrebbe visto con la porta se avessi tirato di piatto. Poi contropiede Mirandola senza nulla di fatto, ancora Barbieri, cerca spazio per il tiro, l'effetto deviazione di Santoro, ancora Barbieri scambia con Herrero, rientrato in pista da poco, poi cerca un altro schiaccia, gol di Herrero, bella iniziativa sul primo palo, la sua specialità, l'alza schiaccia, esce dal dietro porta e anche lui si iscrive nella lista dei marcatori. E quindi Santiago Herrero realizza la sua nona rete in questa Coppa Italia in 7 partite, si chiedono i gol da lui li sta facendo fortunatamente anche per Scandiano, ha fatto uno bello anche stasera, secondo fallo di squadra, si pareggi, fallo di squadra 2-2. (3:41 da giocare, Scandiano 4, Mirandola 0, De Stefano il tiro finisce fuori, pallina preda di Andrea Beato, che vediamo se Scandiano spingerà ancora per cercare soluzioni offensive, ci prova ancora Busani, cercano spesso, però Busani recupera ancora pallina, attenzione per Beato, non riesce nel tappino, palla leggermente alta, anche difficile da prendere, poi De Stefano dall'altra parte, Barbieri con lui, forse no, fallo, forse qua c'è il fallo, sicuramente sì, spinto sulla balaustra, terzo fallo di squadra per la squadra rossoblu. Scandiano 4, Mirandola 0, dicevamo, partita non dico in ghiaccio, però
non è tanto difficile fare un pronostico su cui travince questa partita, anche se l'hockey succede sempre di tutto, però veramente tanto iniziativa di De Stefano che quasi buca la porta, qua disattenzione della squadra scandianese, poi bravo Barbieri con un gioco di prestigio ad andare via su De Stefano, il tiro di Barbieri, attenzione la palla rimane lì per Busani, non riesce a concludere in maniera efficace, poi Herrero giocata da difensore, qua porta in avanti Beato che cerca la fase centrale dell'area per colpire, trova una selva di gambe che respinge Barbieri e Busani, scusate, ora in possesso di pallina per Barbieri, sfrutta il blocco di Herrero, poi Beato, ancora Herrero, 2:30, decide di allargare il gioco Mariotti, ora ci prova Beato a prendere un po' di pista per stanare un po' la difesa avversaria, bella palla di Beato per la bella uscita di Busani, la conclusione meritava miglior fortuna, una bella giocata qua la squadra scandianese, poi Busani recupera con la palla su De Stefano, un 3 contro 2, attenzione per Beato, lato destro, attenzione ancora Busani, il tiro traversa interna, bella iniziativa, poi attenzione a non lasciare scoperta la difesa, arriva qua il 9 Pinotti che intanto è entrato, il tiro è finito fuori, potenziale occasione ora per Mirandola che non l'ha saputo approfittare, però poteva essere pericoloso qua Pinotti, il tiro è finito fuori. Herrero 1:40, Beato, buona però iniziativa nel 3 contro 2 di Scandiano, sempre l'obiettivo è sempre di mandare al tiro un giocatore in maniera pulita dalla parte migliore, in questo caso non poteva fare di più, forse sì con la precisione, un'altra traversa interna, ha dimostrato che Scandiano i legni li sa prendere. Tiro intanto di Herrero, in qualche difficoltà, Siberiani cerca di uscire, bravo, poi far ripartire De Stefano, bravo anche De Stefano a trovare dall'altra parte Canossa, attenzione, palla dentro per Pinotti, riesce a colpire, gli fa muro Vecchi che viene applaudito dal pubblico, ancora Herrero, attenzione, cerca di buttare la palla con un po' lezioso, qua il 77 rosso-blu, poi gran carriera, arriva Barbieri, tocca di mano, lasciali la palla e Herrero come un falco va verso la pallina, la recupera, attenzione per Busani, ancora una volta, gran parata di Luppi, gli nega il gol a Busani che si sta provando veramente, attenzione, ora fallo, Busani attenzione a questi falli, qua ricordiamo che tanto Barbieri recupera una bella palla, ancora Busani, il tiro ancora finisce fuori, demoniato Nicolò, vuole il gol a tutti i costi, ora va a recuperare una bella pallina, ancora Nicolò Busani, ricordiamo che è stata introdotta dalla partita scorsa l'ammonizione, quindi si potrà vedere, vediamo, speriamo di no, però si potrà vedere anche il cartellino giallo, dal 2008 che non c'è più il cartellino giallo, bentornato e io non vedevo l'ora sinceramente perché quei warning erano un po' troppo teatrali anche come gesticolazione, mentre il cartellino giallo mi sa un po', intanto conclusione di Barbieri pericolosa, respinta ancora dal bravo Luppi e ora il tiro ancora su assist di Busani per Herrero, di fatto diciamo del cartellino giallo è una sentenza in più che colorisce un pochino questo campionato, questa Coppa Italia in questo caso. Finisce il primo tempo, intanto per Palaregnani, centro Palmer, Roller Hockey Scandiano 4, Pico Mirandola 0, grazie alle reti di Andrea Stefani, Lorenzo Barbieri, Andrea Beato e Santiago Herrero. Sandro Ranieri vi dà appuntamento ai secondi 25 minuti di gioco.
Amici sportivi appassionati di hockey su pista, bentornati dal Pala Regnani di Scandiano per il secondo tempo tra Centro Palmer Roller Hockey Scandiano e Pico Mirandola. Sandro Rainieri alla voce, Alessandra Tirelli alla telecamera, Fabio e Davide in regia, con Leo sui social, e salutiamo anche Salvatore Fratello, addetto stampa, che stasera non è qui con noi ma ci seguirà sicuramente e lo troveremo alla prossima occasione. Intanto riprende la partita, primo tempo che si era concluso per 4-0 per la squadra rossoblu. Le reti, lo ricordiamo, di Andrea Stefani, Andrea Beato, Lollo Barbieri e Santiago Herrero. Riprende il secondo tempo con Scandiano che attacca da destra verso sinistra di vostri teleschermi, maglia rossoblu, e quintetto con in porta Matteo Vecchi e gli esterni Beato, Deinite, Busani e Stefani. Dall'altra parte è entrato in pista il secondo portiere Riccardo Gavioli e i quattro esterni sono Siberiani, Pinotti, Paltrinieri e De Stefano. Partita che dopo primi 10-12 minuti, dove Mirandola ha tenuto abbastanza bene la pista, soprattutto difensivamente, difesa schierata, e dopo Scandiano è passato in vantaggio e ha legittimato un po' il successo che finora sta avendo, 4-0, giocando bene ed essendo anche un po' più sciolta nella manovra e nelle iniziative, nelle conclusioni, quindi bella fattura, lo ricordiamo. Ora Deinite, palla per Stefani, partita che è iniziata come era finito il primo tempo, cioè con Scandiano in attacco che cercherà di mandare dentro più palline possibili. Quello che è mancato un po' in questa Coppa Italia, i pochi gol realizzati a fronte di una buona difesa, perché comunque non ha fatto sfigurato. Ricordiamo anche le prestazioni di Correggio, anche in casa col Modena, sono state buone per la squadra di Enrico Mariotti, dove però non ha capitalizzato le tante occasioni create. Quando non si segna, ovviamente si ha la colpa di non aver buttato dentro la pallina, quindi ci sono anche tanti legni, già anche 2 stasera, ricordiamo i 5 di Correggio, però ormai la Coppa Italia è andata, quindi si deve pensare a chiudere bene questa partita e a cominciare il campionato, che inizierà il 7 dicembre, per la verità non inizierà per Scandiano, per Mirandola sì, che sarà il vero banco di prova. Tanto rigore per l'atterramento di Siberiani su Nicolò Busani, e vediamo se anche nei rigori Scandiano sarà fortunata. Lo stesso Nicolò che si è procurato questo rigore andrà a tirare. Impietosa la statistica di tiri diretti, ricordiamo 3 su 17 e 0 su 8 sui rigori. Vediamo se sarà il Busani, gol di Busani, finalmente una rete su tiro diretto, gol di Busani, si iscrive anche lui nella lista dei marcatori, il quinto diverso, 5 gol con 5 giocatori diversi. Di questo potrà essere contento Enrico Mariotti, questa sorta di cooperativa del gol. Questa volta su rigore fa molto piacere che non sia di buon auspicio per il futuro, almeno quanto riguarda Scandiano. Stefani poi cerca Beato, che non riesce a trovare lo spazio per il tiro, quindi si riparte ancora da Deinite, stranamente ancora secco in questa girandola di reti. Si proverà sicuramente anche lui, però buon atteggiamento, vediamo non volere strafare a tutti i costi, andare a cercare il gol. Qualche volta l'ha fatto, è un uomo che dà sempre tutto Deinite, veramente, lo vediamo in ogni angolo della pista, sempre tanta fisicità oltre unita alla tecnica. Ora cerca la palla in mezzo, non vi riesce, poi va a recuperarla, qualche difficoltà, poi la palla finisce dentro, fare con una carambola, nulla di fatto. Riparte Pinotti, bravo ancora Deinite, lo guardiamo già lì ancora a dar fastidio, e di questo che parlavamo, di quello che apprezziamo veramente di Deinite, che a volte avrà qualche uscita di testa, lo ricordiamo, perché comunque fa parte anche della sua grinta, delle sue caratteristiche. Però ha detto che stasera ha giocato in maniera molto pulita, molto precisa, ha cercato il tiro dalla distanza più volte, è stato sfortunato. Beato cerca di liberarsi di Siberiani, palla per Busani, all'indietro per Deinite, quarta rete per Busani. Tanto Stefani, bella finta di tiro, poi sul più bello non riesce a piazzarla con l'accompagnato, poi qua Busani ricerca Stefani dall'altra parte, Siberiani è attento e si riprende il possesso, cerca una sortita offensiva. Attenzione, bella palla che con una carambola fa
impensierire Vecchi, che recupera, attenzione a Beato, cerca di andare verso l'area e solo, non riesce a fare tanto di più, quindi riesce con il possesso per Deinite dall'ultimo uomo, scambia con Busani, in qualche modo gli ritorna la palla, ancora Deinite che va dietro porta, cerca la palla per Busani, attento, portiere, anzi no, ancora Luppi, pensavamo fosse entrato Gavioli, no, ancora Luppi in porta, che ha molto ben figurato nel primo tempo, parato molto bene, ancora lui, ci siamo sbagliati. Tanto stecca alta, quindi palla, possesso del Mirandolo, ricordiamo l'arbitro viareggino Massimiliano Carmazzi, coadiuvato da Marcello Di Domenico al tavolo. Stefani recupera questa pallina per Beato, Deinite cerca un spazio per il tiro, ci arriva di casco Luppi, respinge bene, tanto sempre 1-1 il match Modena-Correggio, questo risultato favorisce il Modena per il passaggio alle semifinali, Correggio deve vincere, partita ricordiamo che si gioca in contemporanea, iniziata anche questa alle ore 18. Se Scandiano dovesse vincere questa partita, come dovrebbe facilmente succedere, si guadagnerebbe il terzo posto proprio alle spalle di Modena e Correggio. Bella palla di Busani per Deinite, il tiro finisce fuori, ancora Stefani trova Beato nelle retrovie, cerca di entrare, poi ancora palla fuori per Stefani, questa azione a fisarmonica, sortita in avanti, poi palla dentro, ora bella palla dentro di Deinite, ma si accorge di tutto De Stefani, però lo stesso Deinite fisicamente ci arriva prima, quindi palla ancora Scandiano, Beato, finta di tiro, non c'è spazio, scambia con Stefani, si prende pista larga per correre verso la porta avversaria, scarica per Deinite, ancora 20 secondi per andare al termine, tiro dalla distanza di Deinite, colpisce le gambe di Paltrinieri, quindi palla 2 perché palla ha toccato il soffitto, quindi da metà campo, come indica Carmazzi. Partita facile finora da arbitrare, molto corretta, c'è poco da chiedere, se non che Scandiano, Mirandola non voleva rimanere a 0 punti, Scandiano voleva tornare alla vittoria e ottenere un più consono terzo posto. Beato, palla per Busani che tira male, stavolta poi Deinite cerca il primo palo, non lo trova, palla finisce fuori, Paltrinieri a uscire, palla per Pinotti, controllato da Stefani, tutto cliente, recupera palla Busani, poi in qualche modo la palla ritorna a De Stefano che ha un po' di spazio, finta il tiro, ora Pinotti cerca di girarsi, davanti lui c'è Beato che sbarra la strada, quindi fa ripartire proprio il 10, maglia rosso-blu, bella palla per Stefani, Tapin sotto porta, la palla finisce fuori, buona l'idea, visione di poco imprecisa, Siberiani, palla per De Stefano, ancora Siberiani, motivo almeno per la squadra di Iuri Lacci di segnare un gol stasera qui a Scandiano, attenzione ora che perde palla Paltrinieri davanti, Stefani da solo davanti a porta per Beato, cerca di appoggiarla, questa leziosità qua, d'altra parte cerca un contropiede che non riesce Mirando, riesce a tirare, attenzione disattenta qua la difesa scandanese, ancora una seconda volta il tiro finisce fuori di poco, grossa occasione qua per Mirandola per rendere meno amaro il passivo, tanto si preparano Riccardo Busani, Santiago Herrero e Lollo Barbieri a entrare in pista, probabilmente sarà un triplo cambio a 17:40 dal termine di questa partita, risultato sul 5-0 per Scandiano. Deinite, Beato, Stefani, palla di Stefani per Beato che è leggermente in ritardo, questa conclusione ora, bella palla di Beato, bravo De Stefano ad arrivarci con la lucidità, poi qualche problema per Paltrinieri, fa partire contropiede scandianese, attenzione Busani, cerca il piazzato, finisce fuori, nulla di fatto, quindi
si può procedere al cambio. Esce intanto Beato per Barbieri. (17 da giocare). Mirandolo in possesso di palla, Busani la riconquista, va in avanti con Deinite, si ferma Deinite, poi cerca un po' spazio, non trova, qualche ribattuta favorisce qualche rimpallo grande, va il tiro sul primo palo, Siberiani, attento, Matteo Vecchi dall'altra parte, già Busani davanti a sé Paltrinieri, gli chiude la strada, poi trova Barbieri che riesce a trovare la conclusione sul primo palo, bravo ancora Luppi a metterci il guantone, si prepara adesso Gavioli, avevamo dato già in pista ma entrerà fra poco. Barbieri 3 contro 2, attenzione Deinite, palla un po' scomoda, palla dentro per Busani, Barbieri ci arriva in serpentina, viene Stefano, nulla di fatto, riparte Mirandola con Di Stefano, bravo Deinite, fisicità, caparbietà, recuperare pallina, attenzione Deinite e non tira, voleva servire Barbieri, troppo altruista qua Deinite, non siamo abituati a vederlo in questo caso, magari non siamo abituati al suo tiro potente, non è qualcosa che non è avvenuta. Entrato intanto Riccardo Busani, Deinite tiro finisce deviato fuori, poi bravo Ricky Busani a riprendere per un attimo la palla e poi a fa valere la sua maggior fisicità. Pinotti scambia con Paltrinieri, ancora Pinotti, bravo l'arpione alla palla ancora Deinite, si invola intanto Ricky Busani che tira, riesce Luppi a respingergli questa bella iniziativa, bravo Riccardo a mettersi nella posizione giusta per ricevere l'assist nel taglio, bravo. Dall'altra parte cerca una sortita offensiva al Mirandola, una manovra d'alleggerimento con Paltrinieri che era un po' troppo solo per fare male la difesa rosso, mancano 15 al termine, triplo cambio completato, esce Stefani, rientra l'argentino Santi Herrero. Barbieri per Ricky Busani che partecipa alla manovra, ancora Deinite, palla dentro, un po' lenta qua il giocatore Viareggino, maglia numero 7. Siberiani, bella palla per Paltrinieri che guarda Carmazzi sperando di ottenere qualcosa, cosa che Carmazzi non dà, e quindi 4 contro 3 con Deinite, cerca Barbieri forse troppo coperto e quindi difficile arrivare come destinatario di passaggio. Dall'altra parte Pinotti raddoppiato, recupera palla Scandiano, ora buon gioco la squadra scandianese, forte anche della maggiore preparazione fisica, può alternare 2 cambi in più, quindi non è cosa da poco, soprattutto in questi ultimo quarto di partita. Attenzione al tiro, ora bravo Canossa a cercare dall'altra parte Paltrinieri, il tiro sfortunato, bella palla ora per Lollo Barbieri per Herrero che non riesce a bucare la porta, poi lo stesso Herrero mette fallo e quindi il quinto fallo di squadra per la squadra rossa, quindi parte Mirandola, possesso. 13:43 da giocare, scendiamo 5, Mirandola 0. Pinotti. Modena in avanti per 2-1 nell'altra partita di vertice, rete di Ettore Barbieri, il mio pupillo, sta veramente facendo molto bene a Modena. Fallo di squadra di Paltrinieri su Lollo Barbieri, danno la mano i due, partita corretta fino a questo momento, terzo fallo di squadra, una partita che ormai Scandiano ha messo in ghiaccio, vince per 5-0, ci sono veramente poche possibilità per Mirandola di prenderla, sicuramente sta cercando il gol la squadra di Uriel Lacci, intanto ne approfitta probabilmente per cambiare il portiere e far entrare Gavioli che si sta ancora riscaldando, situazione tranquilla sulla panchina di Scandiano, continua a dare indicazioni comunque Enrico Mariotti per questo ultimo quarto di partita dove vede Scandiano in avanti di 5 reti per 5-0, ricordiamo le marcature: Nicola Busani, Andrea Stefani, Andrea Beato, Lollo Barbieri e Santi Herrero.
13:25 da giocare. Gli ultimi 13 minuti e 25 secondi della Coppa Italia rimanente per le due squadre. Scandiano si avvia verso la vittoria, verso i 12 punti, a parità di punti sul Seregno, ma con una maggior differenza rete negli scontri diretti. Attenzione, la palla per Herrero, Fornita gli dà dei Nite, riesce nella deviazione, ancora Herrero, raddoppiato efficacemente da Pinotti e Paltrinieri. Poi Busani recupera ancora palla, bravo Ricky qua a crederci, si va a posizionare nella posizione più confacente, vale a dire davanti all'area di porta, mentre gli altri tre giocatori rosso-blu cercano di chiudere da fuori. Il loro Barbieri impreciso, dei Nite per Herrero, scambiano i due. Tiro dei Nite potente, ma l'ha visto partire Lupi, quindi respinge. Poi Ricky Busani per Barbieri. Herrero, bella palla di Herrero, almeno l'idea per dei Nite. Poi ancora bravo Busani a disturbare, poi Barbieri gli vuole restituire il favore, non vi riesce perché per il buon intervento difensivo di Paltrinieri. Ancora Ricky Busani che ora partecipa da esterno. Palla dietro per Santi Herrero, qui con esperienza fa ripartire Mirando. Attenzione ora dei Nite che cerca un sottogamba per Busani, cerca di fargli fare a tutti i costi. Ora bella iniziativa di Pinotti per Paltrinieri, che doppia occasione per Mirando, sfortunato, ha colpito anche il palo, il primo palo, quello più vicino a lui, con la conclusione. Poi la seconda conclusione finita alta, si riprende con una palla a due, sfortunato qua Mirando, che sta cercando comunque il gol come deve fare. Herrero, tiro di Herrero, ci aspettavamo il passaggio forse per Busani, bravo ancora Lupi a dire di no, migliore Mirando, anche se era prevedibile che fosse finisce bersagliato un pochino alla lunga. Dei Nite per Busani che va al tiro e trova ancora la respinta dell'estremo difensore mirandolese. Nulla di fatto ancora, Scandiano ancora 5. Mirando deve dire veramente grazie anche al suo portiere, perché ovviamente i suoi compagni fanno quello che possono, però ovviamente fisicamente è veramente difficile arrivare ai 50 minuti così. Dei Niti pasticcia un po' con la pallina, la perde in questa occasione, poi va in avanti ora la squadra di Ella, c'è poca lucidità veramente un po' da entrambe le squadre, prova ora a rimettere un po' in sesto le cose. Dei Niti con Busani che cerca ancora il tiro, bravo Paltrinieri, migliora adesso tra gli esterni dei suoi, vediamo già l'autore di recupero di diverse palline. Paltrinieri per Pinotti, ancora Paltrinieri, era Siberiani prima, ancora Pinotti, poi Dei Nite, un po' gratuito questo fallo, sesto fallo di squadra, 10:05 al termine, centro Palmer, Roller Rock e Scandiano 5, Mirandola 0. Canossa. Recupera palla Herrero, va in contropiede con Barbieri, Rollo Barbieri ancora per mettere la palla in mezzo, forse poteva concludere qua perché comunque era tornato bene la squadra di Ubi e Laci, come ha detto non sta mollando assolutamente, ho visto tornare tutti quanti a gran velocità. Ora Herrero ci mette troppo tempo per Paltrinieri a ripartire. Herrero, attenzione a Paltrinieri, a Siberiani davanti a porta, cerca un bel numero non sufficiente per scavalcare Vecchi, che comunque è rimasto fermo, è rimasto freddo ed è riuscito a respingere anche questa conclusione. Dei Nite, tiro al volo, poi Herrero, già un po' troppo tempo ci ha messo qua, Herrero è uscito un po' dalla posizione ideale. Poi attenzione, Busani recupera questa pallina, Riccardo, palla dentro, ancora Herrero davanti a porta, rete, adesso ce la fa Santi Herrero a realizzare la sua seconda rete in questo incontro e a portare a 6 reti per
Scandiano, 10ª rete, va in doppia cifra, va. Tanto c'è un time out, c'è il cambio del portiere, entra adesso 17 Riccardo Gavioli. Tanti cambi, quei pochi che hanno a disposizione per Yuri Allacci, ovviamente per entrare un po' tutti, perché comunque c'è bisogno quando mancano due esterni di riferimento anche importanti, quindi l'impresa assai ardua l'impresa per il Mirandola oggi qui al Palarignani, dove comunque Scandiano ha fatto la sua partita, ha recitato la voce da protagonista come era nelle previsioni sulla carta, ma ovviamente è sempre da dimostrare. In questo caso la squadra di Enrico Mariotti è stata brava, deve avere pazienza, deve essere passata in vantaggio dopo qualche minuto, primi minuti equilibrati. Adesso questi ultimi 9 minuti e 10 secondi a testa un pochino libera sul 6-0, mentre Mirandolo proverà comunque a cercare il primo gol di serata. Ricordiamo la partita andata è finita 6-4 per Scandiano. De Stefano, palla recuperata da Scandiano con Busani per Deinite, cerca l'istituzione personale Deinite, palla che finisce fuori. De Stefano dall'altra parte, liberarsi di Busani che sta con lui, poi palla difficile per Paltrinieri, Busani manda in contropiede, cerca di mandare in contropiede Santi Herrero, poi si chiudono le stecche bianco-blu e quindi riparte Santoro in possesso di pallina. Siberiani, cerca la palla dentro, respinta dalle stecche rosso-blu, ancora Ricky Busani, ora alla palla a Santi Herrera. Lollo Barbieri, primo gol anche per lui in questa Coppa Italia, ricordiamo, così come per Andrea Beato. Deinite a spazio, bella parata di Gavioli che risponde subito presente, bravo, qua. Estremo difensore mirandolese, poi Barbieri cerca di disorientare Santoro, non ce la fa, quindi palla dentro per Deinite, sporcata, attenzione, poi stava per perdere qua in qualche modo, una carambola favorisce Santi Herrero che va alla conclusione personale, qua trova il pattino di Paltrinieri, quindi Scandiano torna a giocare fuori. Deinite dal lato destro, scarica per Herrero, all'indietro per Lollo Barbieri, palla dentro per Herrero, vede un blocco Carmazzi e quindi fischia il 7° fallo di squadra ai danni di Scandiano, una spinta, quindi esce Deinite, rientra Stefani. Santoro, Paltrinieri, all'indietro per De Stefano. Dario, bella palla di Santoro per compagno che non si concretizza, quindi dall'altra parte Stefani, 6:40 da giocare, Rick Busani, 6-0 per Scandiano su Mirandola. Barbieri a spazio, tiro di ancora respinta, doppia spinta ancora di Gavioli, molto bravo qua anche su Ricky Busani, quindi ci riprova Scandiano. Herrero per Busani, che ora lo vediamo anche partecipare di più alla manovra d'esterno, palla viene letta bene da Barbieri che anticipa l'intervento del difensore, poi ancora lui in possesso di pallina, Stefani dietro porta, Stefani controllato da Paltrinieri, ci mette un po' qua Lollo a partire, c'era uno spazio per questo taglio, se ne vede un po' in ritardo, però qui Lollo Barbieri cerca di distanza perché stanno scadendo i secondi, quindi recupera palla Siberiani, veramente incommiabile la sua partita, in questo caso perde pallina, però veramente dato veramente di tutto e di più. Barbieri, Busani, Riccardo,
col 55 maglia rosso-blu. Barbieri, ritmo basso ora, si va solo ad accelerare quando si va a colpire. Barbieri, ancora Stefani, cerca di liberarsi, cerca una palla in mezzo, Stefani sta con lui Paltrinieri e quasi recupera palla, poi bravo Stefani con un gioco di prestigio a mantenere il possesso, poi Ricky Busani dalla distanza, attenzione, tiro, carambola, traversa, in qualche modo si salva Mirandola per la terza traversa di stasera per Scandiano, se non arriva a 4-5 non è contento. Tanto Carmazzi parla con Vecchi, probabilmente chiede di pulire la pista nella sua area piccola e quindi si spiegano i due, sì, per pulire probabilmente dal sudore la mini area dove stazionano i portieri. 4,57 ancora da giocare, 6 reti a 0 per Scandiano che vincerà questa partita e guadagnerà il terzo posto. L'importante è vincere, convincere e diciamo anche acquisire un po' più di fiducia in più dopo le ultime partite un po' sfortunate, diciamo, e anche un po' sì, fatto degli errori Scandiano, ricordiamo delle ingenuità che sono state veramente care e quindi da questi errori si deve ripartire, il buon potenziale che ha a disposizione il coach Enrico Mariotti e cercare di prepararsi al meglio per il campionato che inizierà per Scandiano fra 2 settimane, ma comincerà comunque questa settimana prossima. Tanto fallo di squadra, il quarto per Mirandola, 7 ne ha Scandiano, 4,30 da giocare ancora. Stefani, Herrero, Barbieri, ora Herrero, scambia con Ricky Busani, indietro per Stefani, dalla distanza, tiro spinto da Paltrini, da Siberiani, ma nel possesso palla per Mirandola, si arrabbia Yuri Allacci con i suoi, chiede maggiore attenzione, maggiore lucidità, intanto deve uscire Siberiani che veramente non ce la fa più. Giocato, se non sbaglio, ha giocato tutta la partita finora, veramente ha fatto di tutto. Vediamo se gli permetteranno di uscire, ecco, meritata questa uscita. Io da qui gli faccio un applauso a Siberiani che veramente ha dato tutto per questa maglia stasera. Non si sono sicuramente tirati indietro i suoi compagni, però Siberiani stasera era il giocatore di maggiore esperienza insieme a Paltrinieri e ha tenuto un po' in piedi finché ha potuto la squadra di Yuri Allacci. Recupera palla ora Stefani per Barbieri, cerca il centro della pista e Canossa spinge con le gambe, ancora Lollo Barbieri, palla per Herrero. Stefani mantenuto la porta inviolata, Gavioli da quando è entrato, autore di 3 ottime parate, molto bravo, anche bravissimo anche lui, va detto, fatto veramente il suo. Ricky Busani, 3 minuti, fa la conclusione, va in proprio, finisce fuori, nessuna deviazione, quindi si riparte con il possesso questi ultimi 2,58 per la squadra del Mirandola. Sfilare Stefani e consente al suo compagno di squadra Lollo Barbieri di recuperare pallina, lo stesso Stefani ora la porta in avanti. Barbieri, Ricky Busani, tanti minuti per lui stasera, siamo contenti che lui, c'è bisogno di anche lui sicuramente in questo campionato che si preannuncerà molto equilibrato, tanto fallo di squadra scandianese, l'8º blocco, campionato che veramente si preannuncia forse più equilibrato della scorsa stagione, dove Novara l'ha vinto, ma l'ha vinto perché aveva Ortiz, non ci giriamo tanto intorno. E stanno tra queste le Venete, ho visto il Seregno che se la gioca con tutti, ma veramente nel girone Veneto io ho visto giocare anche Trissino e Valdagno, sono squadre, signore squadre, che Montecchio Precalcino, squadra rognosissima, veramente sono oltre alle 3 forse favorite, Tiene Breganze
Bassano. Sicuramente ci sarà da divertirsi. 2 minuti ancora da giocare. Canossa dalla distanza ci arriva Vecchi, una delle sue poche parate della ripresa. Lollo Barbieri, palla dentro, un po' data. Herrero ci arriva per primo, le sue lunghe leve. Ricky Busani, disturbato da Santoro, scambia con Santi Herrero. Palla per Stefani. Iniziativa personale. Stefani palla dentro, non riesce a tirare Lollo Barbieri, recupera ancora Pinotti, cerca di venire via, portarsi avanti per una delle ultime sortite offensive di questa partita che sta giungendo al termine. Cerca la palla dentro, Miranda non riesce a concludere, quindi Barbieri in bello stile cerca di prendere velocità, va in porta ancora una volta Riccardo Gavioli, che ha fatto sicuramente una signora partita da quando è entrato. Poi cerco del contropiede Scandiano, attenzione, Cessi con la palla sul pattino di Stefani, quindi palla per nessuno di Paltrinieri, una situazione Canossa, e quindi nulla di fatto. Scandiano può andare fino al termine con questo possesso, vediamo se forzerà. Intanto andiamo in serie di commento, vince questa partita. Attenzione, ora Lollo Barbieri colpisce il palo, il tempo per il quarto palo c'è sempre, sfortunato qua Lollo Barbieri, 20 secondi, partita che Scandiano vince e chiude quindi questo girone al terzo posto. Si poteva fare sicuramente di più, come ha detto il coach Mariotti, alle lunghe, però sì, era la partita che forse voleva, l'ha indirizzata Scandiano dove voleva, l'ha vinta, ha convinto, e questo è un buon biglietto di visita per l'inizio del campionato, che ricordiamo tanto finisce la partita ora, campionato che inizierà prossimo. Applauso del pubblico intanto, il campionato che inizierà prossima settimana, dove Scandiano riposerà. Intanto porta a termine questa capitale con una vittoria. Centro Palmer, Rorle che Scandiano 6, Pico Mirandola 0, grazie alle reti di Nicolò Busani, Andrea Stefani, Andrea Beato, Lollo Barbieri e alla doppietta di Santiago Herrero. Applaude il pubblico anche numeroso stasera, come al solito qua c'è sempre tanta gente. Pallaragnani, due squadre, ma Mirandola stremato, veramente complimenti ai ragazzi di Iuri Allacci per aver tenuto botta fino alla fine. Ce l'aspettavamo che arrivare al 50° sarebbe stata veramente dura, però non hanno mai prestato il fianco e hanno sempre lottato su ogni pallina, per questo gli vanno fatti i complimenti. È tutto. Sandro Ranieri, Alessandra Tirelli, Fabio, Davide e Leo vi ringrazio, io ringrazio a nome loro anche, e salutiamo Salvo Fratello che ci ha seguito, che sarà con noi la prossima telecronaca, il nostro addetto stampa. È tutto, questa Coppa Italia si archivia qua con una vittoria di Scandiano e con noi ci si vede per l'inizio del campionato, e quindi mi sa proprio mercoledì 18 dicembre qui a Barragnani col derby col Correggio. Prima Scandiano incontrerà il 14 dicembre, il sabato, in trasferta a Seregno, comincerà lì il campionato. A tutti una buona serata, e con Scandiano che saluta il proprio pubblico tra le pausi, proprio tutti ci sentiamo alle prossime partite casalinghe della squadra rossoblu.